Ciao, voglio fare un gioco con te. Hai passato la vita a dare importanza soprattutto all'amicizia. Per te l'amico veniva prima di tutto. Ha sempre contatto più di tua madre e tuo padre. Se la tua donna ti chiedeva un favore, tu non la accontentavi, mentre per il tuo amico saresti corso ovunque. Io sempre vedo più felice una serata con gli amici che un weekend con la tua famiglia. Adesso è giunto il momento della resa dei conti. Sì, sincero, come non lo sei mai stato in vita tua, è duro. Ma per caso? Ti piace mica prenderlo un culo? Sei ad un bivio adesso. Vuoi essere culo o canuta? Inizia il gioco, a te la scelta. Questa è la scelta. Grazie a tutti